Seconda corsa, cavalli agli ordini dello starter, circa 200 metri allo stacco della macchina, via le femmine di 5 e 6 anni in salchi i gentlemen. Parte piano ballerina Egra, lo stesso fa bye bye laser Atena Gifont. Alla chiusura delle ali attacca Bea di Dario e la sopravanza. A largo c'è Betterra S che va in cerca di posizioni. Dalla seconda fila parte molto sollecita Big Moon LF. Betterra S si sistema secondo. Lancio in 13 e 5 con Ciro Ciccarelli che lascia sfogare la figlia di Holiday Road, che completa il quarto iniziale in 29 secchi. Risale Big Moon, che raggiunge Atena Gifont in testa alla gara e si trascina Ambra Forest, tutte quelle più quotate nel vivo della gara. 44 e 3 i 600 sul piede dell'1 e 14 scarsi. Atena Gifont e Betterra S formano il treno interno, Big Moon LF ed Ambra Forest quello esterno. La mossa dalle retrovie di Brina Caff, un minuto scarsi gli 800 con 15 e mezzo di ultima frazione. Atena Gifont apparigliata completamente da Big Moon, chilometro in 1,15 secchi. Ambra Forest le segue da vicino, lo stesso fa Betterra S, poi lungo i paletti c'è Bea di Dario, un po' affievolito lo spunto Brina Caff. Tre quarti di miglio completati in 1,29,3 con Big Moon LF che sta prendendo la meglio. La rottura di Ambra Forest, si libera Betterra S, ma Big Moon LF si è distesa alla grande. Ingresso in retta d'arrivo con Big Moon che ha preso netto margine alle avversarie, mentre Betterra S con Vitello a mezza manica viene a prendere la seconda moneta. Per il terzo probabilmente si salva Atena Gifont. Media di 1,14,4, rivista al meglio della condizione la figlia di Ideale Luis e Fancy Music LF. Big Moon LF, la portacolori del signor Luigi Maione, con in salchi un sempre più convincente Michele Immobile, per il training del fratello Giuseppe. Secondo posto della duttile regolare e sempre puntuale Betterra S. Per il terzo Atena Gifont respinge bye bye laser.